Siamo alla seconda del convegno, una corsa riservata agli allievi cavalli anziani discreti, Miglio per Urbi e Torbi, Terrible Balessen, Non Corri il 2 di Tamigi, Romeo di Pisa, Pisa, Patriot Gar, Rutilio P, Wheeler che ha vinto l'altro giro, lui è più gettonato, poi abbiamo Vicoletto Bride, in seconda fila Turgon, un altro molto seguito, allineamento che gradatamente va a completarsi, arretrato Vicoletto che rinuncia al lancio, il 4 e il 5 partono piano, via la macchina in velocità e si lotta per il comando con all'argo di tutti che si impegna Wheeler con il buongallo e va al comando su utile OP, è così il favorito leader. Lunga fila indiana al completamente di un lancio in 13.6, cavalli che affrontano la seconda curva con Turgon dalla coda che prende la via del largo, in terza posizione Urbi e Torbi a precedere il 3 di Terrible Blessed. Si completa il quarto iniziale in 29 e un po' e mezzo quasi, è davanti alle tribune e ora può già un po' graduare il leader poiché si mantiene sempre in evidenza. 600, 44 e 4, cavalli che affrontano la penultima curva con Wheeler sempre a scandire i tempi, tutto sommato la corsa viene anche un po' veloce, siamo al completamento del mezzo miglio iniziale per lì in esterno Turgon, 59.7 il mezzo miglio e Turgon stazione al Salchi di utile OP, cavalli al completamento del chilometro che se ne va nell'ordine del 13.4 con una frazione in 13.1 addirittura e si affaccia a utile OP su Wheeler, i cavalli affrontano la curva finale, riparte Wheeler e così l'avversario torna buono buono lungo i birilli, 13.9 questa frazione, completamento della curva finale, retta d'arrivo con Wheeler e il gallo al comando, allunga Wheeler, si mantiene al comando ma utile OP si riporta in al suo sulchi, Wheeler in vantaggio, Wheeler in vantaggio, il palo si avvicina, non c'è più tempo, canta il gallo con Wheeler. Io ho 1.57 sul mio cronometro e 2, 1.57 e 2 dovrebbe essere 1.13.3 costo costo di questo cresciuto allievo di Soria che l'altro giorno ha vinto il clou ad Aversa proprio con l'ottimo driver gentleman proprietario, oggi invece in Salchi c'era il più giovane dei gallo e cioè Vincenzo, questo figlio di Fairbank G che veramente ha corso alla grande. Wheeler alla seconda, ancora bene bene, totalizzatore che borbotta 2.31.